Come è ovvio e naturale che sia, l'insieme di questi aspetti che riguardano la possessione sciamanica in relazione all'evocazione di anime di defunti ci riporta al nostro mondo occidentale, allo spiritismo, ma anche alle stesse pratiche che esistevano nel mondo mediterraneo, nell'antichità, e che andavano sotto il nome di pratiche di necromanzia, quindi di evocazione delle anime dei defunti con lo scopo di conoscere eventi nascosti ed eventi futuri. Sono queste delle pratiche che erano molto diffuse nel nostro mondo arcaico e che forse hanno l'emblema più significativo in quell'episodio che molti di voi probabilmente conoscono, che è quello raccontato da Ulisse nell'11° libro dell'Odissea. Episodio in cui Circe consiglia ad Ulisse di recarsi alle porte dell'Ade, cosa che appunto Ulisse farà, per invocare i morti e conoscere quello che sarà il destino suo e dei suoi compagni. Per chi vi invito veramente ad andarlo a rileggere se ne avete occasione, queste pagine, perché sono bellissime, la descrizione è veramente meravigliosa e meticolosa, veramente riporta in dettaglio come probabilmente erano a quell'epoca i rituali di necromanzia. Quindi Ulisse si reca alle porte dell'Ade, scava una fossa a terra, getta vino, miele, cosparge tutto di farina l'intorno e poi sgozza degli animali. Nel momento in cui sgozza gli animali, ecco che dall'Ade comincia a risalire una folla di anime che hanno sentito l'odore del sangue, che hanno capito che sono invitate per un rito in loro onore. Sanno e sentono che possono cibarsi di vita, la vita che scorre nel sangue, la vita che scorre nelle offerte che ha appena fatto Ulisse e che a loro manca e a cui loro anelano fortemente. Quindi uccide gli animali, arrivano le anime dei compagni defunti di battaglia, dei compagni di Ulisse, sono compagni che sono morti insepolti, quindi queste anime arrivano per primi i compagni, arriva la madre, arriva l'indovino Tiresia che darà delle indicazioni. Ed è bellissimo perché lì si vede come questo gruppo immenso di anime arriva e Ulisse, che sciamano non è, sebbene la figura di Ulisse abbia molti tratti sciamanici, quindi non si è recato lui nell'Ade né con l'anima né tantomeno si fa possedere come potrebbero fare gli sciamani da queste anime di defunti. Cosa fa? Brandisce una spada, proprio perché lui capisce che deve tenere a distanza queste anime. È importante che le anime non si avvicinino più di tanto, perché l'abbiamo detto, il mondo umano, mondo visibile e mondo invisibile, sono molto vicini tra di loro. Lo sciamano è quello che apre delle porte temporaneamente fra questi due mondi, ma è importante che quando questo contatto avviene non ci sia promiscuità, i due mondi non si confondano, perché se i due mondi si confondono, invece dell'ordine inizia a regnare il caos. Ed è per questo quindi che Ulisse, nella descrizione di Omero, è lì, prende le informazioni, offre, ma nello stesso tempo tiene a distanza, proprio perché avverte il pericolo di una presenza troppo prossima del mondo dei morti rispetto al mondo dei vivi. Questo richiamo alle antiche pratiche di necromanzia ci riporta al nostro mondo moderno, ci riporta ovviamente allo spiritismo. Voi lo sapete, lo spiritismo, almeno come lo conosciamo noi, è legato a questa importante figura che è quella di Kardec, che ha creato attorno allo spiritismo una sorta di vera e propria religione che poi si è diffusa in numerose parti del mondo, soprattutto in America Latina, soprattutto in area brasiliana, dove
lo spiritismo ispirato alla figura e all'insegnamento di Kardec sono molto molto diffusi. Kardec crea una sorta di religione attorno allo spiritismo, nel senso che non solo sistematizza la pratica di evocazione dei defunti, ma ritiene che che i defunti possano dare degli insegnamenti che permettono di ricostruire in maniera dettagliata quello che è il panorama dell'aldilà, come funziona l'aldilà, quali sono le dinamiche dell'aldilà. Quindi attraverso i defunti si hanno degli insegnamenti che non riguardano il semplice dialogo con il defunto per averne delle informazioni a livello individuale o a livello comunque privato. Nell'ambito della figura di Kardec e dello spiritismo di Kardec, voi sapete che Kardec parla di corpo, di spirito e di perispirito. E il perispirito è come una sorta di realtà intermedia tra la fisicità del corpo e l'aspetto, diciamo, più sottile e spirituale che è appunto lo spirito. Il perispirito è quella parte sottile ma non totalmente impalpabile, dove si accumulano una serie di impronte del defunto, della memoria del defunto, della personalità del defunto. E durante la seduta spiritica il medium entrerebbe in contatto con questa parte, che è quella del perispirito, e la stessa parte che entrerebbe in contatto con il defunto da parte del medium sarebbe appunto il perispirito del medium. Sebbene a un primo sguardo potrebbe sembrare che esiste una prossimità molto diretta tra possessione sciamanica e possessione in ambito spiritico, in realtà le differenze sono notevoli e molto marcate. In parte lo abbiamo già detto, nel corso della possessione sciamanica la coscienza dello sciamano è sempre presente. Offre il corpo, è come se lo sciamano si mettesse da parte, ma è sempre lì, c'è lucidità e c'è volontà. È lui che sceglie il momento in cui ha luogo la possessione, sceglie e decide quanto deve durare e sceglie e decide il momento in cui è necessario espellere l'entità che è presente nel suo corpo. Nell'ambito dello spiritismo in genere questo non accade, nel senso che nel momento in cui è presente lo spirito del defunto all'interno del corpo del medium, chiamiamolo così, cosa accade? C'è una sorta di obnubilazione della coscienza del medium stesso e ugualmente nel momento in cui termina diciamo la possessione, in genere la persona non ricorda ciò che ha detto e ciò che è accaduto. Quindi potremmo dire che c'è un lasciare enorme spazio a questa entità del defunto, cosa che non accade nello sciamanesimo, dove il defunto è sì presente, ma anche lo sciamano è sì ben presente, vigile e lucido. Un'altra differenza marcata è che, come abbiamo visto, in molti casi la possessione in ambito sciamanico è un modo per aiutare l'anima del defunto. È un modo per evocarla, ma anche per offrire delle offerte, per offrire dei sacrifici che possano in una qualche misura sbloccare qualcosa che nell'aldilà è accaduto e che non permette al defunto un normale avanzamento nel suo itinerario verso la dimensione ultraterrena. Nello spiritismo, stiamo parlando in termini generali proprio per offrire a voi qualche indicazione per comprendere le somiglianze e le differenze fra questi due fenomeni in maniera da non creare diffusione. Ebbene, nello spiritismo in genere lo spirito viene evocato per avere delle informazioni, ma il medium che fa spiritismo in genere non è una persona deputata o che ha gli strumenti per aiutare il defunto. Quello che stiamo qui dicendo in maniera generale riguarda lo spiritismo, ma soprattutto lo spiritismo che ha come riferimento diretto la figura e l'insegnamento di Kardec.
È vero infatti che negli ultimi anni la stessa pratica dello spiritismo è mutata notevolmente, si è ampliata, in gran parte si è intersecata con quella che è la prassi del channeling, che anche questo termine sicuramente molti di voi lo conoscono. Quando si parla di channeling si parla della possibilità di utilizzare il canale della persona, e che è un canale che in linea di principio ogni essere umano ha, e quindi potenzialmente ogni essere umano è in grado di utilizzare. Il canale è una sorta di antenna sensibile che può essere orientata per cogliere e ricevere delle informazioni da più ambiti della realtà, e quindi anche da più classi, categorie di esseri incorporei. Ci sono i defunti, e in questo senso il canale può essere utilizzato come una sorta di corrispettivo sensibile dei nostri sensi fisici. Quindi il canale può ricevere delle informazioni di natura visiva, auditiva, olfattiva o sensoriale, che non sono però esattamente delle informazioni che passano per i sensi fisici, ma per dei sensi sottili, per la, potremmo dire, controparte sottile dei nostri sensi fisici, che ha quindi questa possibilità di captare informazioni a un livello più profondo della realtà stessa. Quindi una parte del channeling, quindi una parte di questa utilizzazione del canale può essere orientata in effetti al contatto con i defunti, ma voi lo sapete, nel channeling si parla anche di entità divine, di entità angeliche e così via dicendo. Quindi il canale è una sorta di antenna, passatemi il termine, universale, che poi a seconda delle caratteristiche specifiche della persona che è in grado di utilizzarlo può essere differenziato a degli ambiti specifici o a più ambiti specifici. In epoca molto recente, e su questo mi permetto di fare una piccola messa in guardia, c'è un termine che è andato molto in voga, soprattutto in Francia, che adesso sta divulgandosi negli ultimi anni anche in Italia, che è quello di traghettatori di anime. In francese sono i passeurs d'âme, i traghettatori di anime a tutti gli effetti, che sarebbe una sorta di attività di tipo medianico, dove però, a differenza di quanto dicevo prima, che nelle sedute spiritiche il medium prende informazioni ma non è lì per aiutare la persona, ebbene invece, al contrario di quello che ho appena detto, nella prassi dei cosiddetti traghettatori di anime avremmo a che fare con dei medium che hanno anche la capacità di aiutare il defunto a traghettarsi, a portarsi in quella che genericamente viene chiamata la dimensione della luce. Allora, personalmente, avendo lavorato per tanti anni con gli sciamani e anche con sciamani che si occupano proprio di traghettare i defunti nell'aldilà, e avendo anche lavorato per anni nell'ambito della medianità, quindi con medium che si occupano professionalmente non nel senso remunerato, ma professionalmente nel senso che è una gran parte della loro attività quotidiana lo svolgimento della prassi medianica, posso dire che in realtà in genere un medium non ha questa capacità. Non ha la capacità di portare persone da uno stato di consapevolezza, da uno stato di essere a un altro. Può evocarle, può dare informazioni, può aiutare a sbloccare alcune cose che riguardano la persona nel rapporto con il suo passato, nel rapporto con i viventi, con i suoi cari, con i suoi parenti ancora in vita, ma non ha questa capacità di prendere l'anima e di
traghettarla in un'altra dimensione. Questo è il lavoro che fanno unicamente gli sciamani in questo ambito. Poi possono fare anche altre persone, ma non voglio entrare nella dimensione né del buddismo o di altre religioni, ci stiamo limitando a un discorso molto particolare. Quindi attenzione, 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 ci sono secondo me delle derive, so che dicendo questo ci saranno molti commenti che appariranno, non hai capito niente, non c'è nessun problema, io parlo della mia esperienza, siccome con gli sciamani ormai ne ho avuto a che fare per più o meno una trentina d'anni, posso dire che è molto molto difficile nel nostro mondo occidentale che un medium possa avere le capacità di traghettare un'anima in una dimensione che tra l'altro quella dimensione dell'aldilà, come abbiamo detto, è molto molto specifica, è molto dettagliata, c'è una geografia. Quando si parla di portare un essere nella luce, secondo me è un modo molto generico per dire tutto e per dire niente al tempo stesso. Stiamo quindi cercando di capire fin dove si può parlare di sciamanesimo, fin dove entriamo a parlare di temi e di attività di natura diverse come quella dello spiritismo. Una piccola notazione ancora che è importante, perché stiamo un po' cercando anche di aiutare chi ci ascolta a creare, ad avere dei termini chiari in maniera da ricostruire una grammatica che permetta di capire realmente cosa stiamo dicendo quando parliamo di qualcosa e discriminare determinati fenomeni. Siamo in un ambito oppure in un altro. Una piccola notazione quindi riguarda la differenza tra spiritismo e medianità. In genere, quando si parla di spiritismo c'è una evocazione volontaria di un defunto nel corso di una seduta, attraverso una possessione diretta o attraverso altri strumenti che sono a disposizione della persona che pratica spiritismo. Quando si parla di medianità c'è un contatto con i defunti, ovviamente, c'è un dialogo con i defunti, ma non c'è un'evocazione. Nel senso che il medium mette a disposizione se stesso e il proprio canale qualora un defunto abbia intenzione di palesarsi, ma questa manifestazione del defunto è sempre spontanea, cioè viene dal defunto, non è chiamato. Un medium non osa chiamare un defunto, non osa evocarlo perché sa benissimo che ogni defunto nell'aldilà vive sempre, costantemente, una dimensione molto delicata e particolare, quindi spesso l'evocazione potrebbe essere assolutamente un elemento traumatizzante e di grande disturbo. Quindi il medium mette a disposizione se stesso il proprio canale, ma non interviene direttamente. Qualora il defunto voglia palesarsi, il medium ovviamente lo fa e questo può accadere appunto in maniera molto spontanea quando ad esempio una persona va a consultare il medium, a quel punto il defunto può sentire che quello è il momento per comunicare, di sua sponte utilizza il medium come canale, ma non è in quell'occasione il medium che si mette a evocare la presenza del defunto semplicemente perché ci sono dei parenti o degli amici che stanno lì perché desiderano o desidererebbero avere delle informazioni. Fino ad ora abbiamo parlato con grande disinvoltura di termini importanti come possessione spiritica, come evocazione dei defunti, spiritismo. È importante fare un'ultima notazione, un piccolo ultimo capitolo, secondo me anch'esso fondamentale. Ritorniamo indietro, ritorniamo al punto di partenza, ritorniamo allo sciamanesimo. Io ve l'ho detto, sia nell'ambito del volo magico, quindi dell'esperienza estatica come egresso dell'anima del corpo, sia nell'esperienza estatica come possessione del corpo dello sciamano da parte di una entità invisibile. Quando si parla di sciamanesimo c'è sempre questo elemento che sono la volontà e la consapevolezza. Quindi lo sciamano è consapevole quando ciò accade e lo fa volontariamente, non è vittima passiva.
Questo è l'ambito sciamanico e sono gli stessi sciamani, soprattutto gli sciamani nepalesi con cui ho lavorato, che specificano molto bene come quella è la possessione sciamanica, ma esiste anche una forma di possessione involontaria, molto dannosa e molto pericolosa, che sono le forme di possessione passiva di cui ogni essere umano può essere vittima. Non stiamo parlando degli sciamani, che come abbiamo detto nelle prime fasi del loro apprendistato anche loro subiscono le possessioni, la possessione, poi pian piano imparano a utilizzarla, è come se pian piano prendessero in mano la cloche di questo fenomeno di possessione. No, stiamo parlando di possessioni di cui ogni persona può rimanere vittima, che sono in ambito antropologico sono chiamate spesso possessione periferica. Periferica proprio per dire che può accadere in maniera subitanea senza il concorso della volontà della persona. In Nepal, ad esempio, questo tipo di possessioni sono molto molto frequenti. Io personalmente ho avuto occasione di assistere, una volta che stavo al villaggio dove lavoravo, appunto nella zona orientale del Nepal, ho assistito a questo fenomeno di possessione. Come si verifica? Era un ragazzo che stava tornando da un villaggio, da un altro villaggio, con il suo papà, e durante questo tragitto di ritorno ha attraversato un grosso tratto di foresta e, come è già capitato di dire in alcuni dei nostri video, il mondo della foresta, soprattutto da quelle parti, è concepito come un mondo molto particolare, denso di insidie, abitato da degli spiriti particolarmente violenti che hanno un'indole molto molto feroce alle volte. E quindi quando uno attraversa la foresta sa di essere in balia di un mondo che non conosce, di un mondo che non controlla. Questo ragazzo, attraversando questo tratto di foresta con il papà, a un certo punto è stato aggredito da uno spirito scimmia che nella cultura dove lavoravo io, nella civiltà e nella tribù dei Kulunghe, gli spiriti scimmia sono chiamati Ronkheme, e sono degli spiriti, come voi sapete, come voi sapete qual è l'indole delle scimmie, ebbene gli spiriti hanno la stessa indole. Quindi se la scimmia è un essere spesso incontrollato, capriccioso, allo stesso modo questi spiriti roncheme sono degli spiriti totalmente incontrollabili, particolarmente capricciosi, è difficilissimo proteggersi dai roncheme, quindi se un roncheme ci ha preso di mira e vuole attaccarci, ci attacca. E questo ragazzo è stato proprio colpito da uno spirito roncheme che è entrato nel suo corpo e il ragazzo, continuando il suo tragitto posseduto da questo spirito, a un certo punto arriva al villaggio dove io mi trovavo. E la cosa stupefacente è che questo ragazzo, a livello di mimica, a livello quindi di gesti, di espressioni facciali, di modo di esprimersi, in tutto e per tutto sembrava essere diventato un animale selvatico. Quindi dei momenti si lamentava perché ritornava in sé e sentiva che c'era questa presenza aliena che lo stava possedendo, era disturbante e causava dolore, quindi ogni volta che per brevi momenti era come se si rinsavisse, parlava delle sue sofferenze estreme di sentire questa entità che era entrata nel suo corpo. Poi quando era il roncheme, quindi lo spirito scimmia, a prendere nuovamente il sopravvento, cosa accadeva? Il ragazzo diventava a tutti gli effetti una scimmia. Quindi si comportava come un animale selvatico, si nutriva di erba, tant'è vero che strappava dei ciuffi di erba che era lì nei dintorni, nei giardini, negli orti e lungo i viottoli del villaggio, quindi strappava erba e la mangiava. Per dimostrare ancora di più che era un animale selvatico, questo roncheme, che quindi ribadiva la sua indole di spirito selvatico della foresta, il ragazzo in alcuni casi si nutriva e mangiava dello sterco di vacca.
E immaginate, quindi si muoveva come un folle, si lamentava nei momenti in cui appunto stava rinsavendo e poi ricominciava. E mi ricordo che in questa occasione subito andammo a chiamare uno degli più importanti sciamani del villaggio dove mi trovavo a vivere e a lavorare, e lo sciamano da lontano uscì dalla sua capanna e da lontano manco si volle avvicinare perché capì subito che si trattava di uno spirito scimmia, di una possessione quindi periferica ma non grave, e disse semplicemente di prendere il ragazzo e a forza condurlo in un ruscello e metterlo di forza, intingerlo, immergerlo nelle acque gelide di questo ruscello, cosa che io e altre persone facemmo all'epoca, e effettivamente in un batter d'occhio questo ragazzo si rinsavì completamente e nonostante fosse completamente zuppo e intirizzito, ringraziò tutte le persone che lo avevano aiutato perché in quella maniera lo spirito scimmia era uscito dal suo corpo. Questo breve racconto, che può sembrare a tutti gli effetti un semplice aneddoto, in realtà è molto importante perché in maniera diretta, chiara e sintetica ci spiega veramente come funzioni questo tipo di possessione subita, di questo tipo di possessione passiva che è completamente diversa dalla possessione di tipo sciamanico. Innanzitutto, come avete visto, la persona è totalmente vittima di un'entità che la controlla totalmente. Questo aneddoto ci spiega e ci fa capire cosa sia a tutti gli effetti una possessione, quindi quando un'entità invisibile entra e prende possesso totalmente del corpo di una persona, che è il caso estremo. Casi potremmo dire più mitigati, ma per questo non meno pericolosi, sono ad esempio l'ossessione, che non è la possessione. L'ossessione è la presenza di un'entità invisibile che ha come scopo quello di nuocere alla propria vittima, che però non si introduce materialmente nel corpo della persona. Nell'ossessione è come se l'entità invisibile ci girasse intorno, entra in noi e poi esce, agisce soprattutto non sul piano fisico ma sul piano mentale e sul piano emozionale. Quindi si parla di ossessione quando, ad esempio, la persona è vittima di pensieri ricorrenti negativi, nei casi in cui una persona abbia queste tendenze, questi pensieri ricorrenti, ad esempio di natura suicida, o emozioni negative come una tristezza profonda. In alcuni casi qui possiamo parlare di ossessione, c'è già un intervento di una entità invisibile che quindi sta già agendo sulla persona e limitando la sua libertà, ma non si è ancora introdotta nel corpo. Quando questa entità si introduce a tutti gli effetti nel corpo della persona, è lì che abbiamo la possessione. Quindi importante ossessione, possessione, e questi due termini non vanno confusi con un altro termine importante che è infestazione. Quando si parla di infestazione, in genere si parla di infestazione dei luoghi. Quindi sono luoghi abitati da entità invisibili, spesso di indole non benevola, che appunto hanno eletto quegli specifici luoghi a loro dimora. Quando si parla di infestazione spiritica, ad esempio, significa è un luogo in cui alcuni defunti, per ragioni diverse, spesso perché possono essere dei defunti che sono deceduti per cause violente in quel luogo, quindi rimangono lì imprigionati e infestano quel luogo, oppure sono persone che sono suicidate in quei luoghi, o luoghi in cui sono accaduti degli incidenti, quindi sono anche spesso delle entità collettive, sono più entità che risiedono in quei luoghi. Ebbene, in genere sono luoghi abitati da entità defunte, i luoghi infestati, proprio perché in quei luoghi è avvenuto qualcosa
o in quei luoghi esistono delle memorie profonde per cui quell'entità, quel defunto rimangono imprigionate lì o scelgono di rimanere lì. Quindi le case cosiddette infestate, le case abitate dai fantasmi, sono luoghi infestati spesso e volentieri proprio per queste ragioni. Infestazione riguarda i luoghi, l'ossessione riguarda una forma di possessione molto sottile, dove però ancora non c'è presenza dell'entità all'interno del corpo. La possessione è invece quella in cui noi abbiamo a tutti gli effetti un'entità esterna che si introduce all'interno del corpo. Cosa accade nei casi di questo genere di possessione? L'unica terapia, l'unico antidoto che può neutralizzare la possessione è l'espulsione. Quindi poco importa la tradizione, poco importa che abbiamo a che fare con la dimensione cristiana o lo sciamanesimo. Nello sciamanesimo stesso, nei momenti in cui si ha una possessione, è necessario un esorcismo. Quindi è necessaria una pratica che permetta, attraverso l'uso di formule sacre, formule magiche, attività rituali, sono varie, lo spettro, diciamo, dei modi in cui possono avvenire gli esorcismi è molto molto ampio, però ecco, viene messa in atto una prassi rituale che ha come scopo l'espulsione dell'entità e la possibilità anche di far sì che quell'entità torni alla dimensione da cui essa proviene. Un lungo viaggio, quello che abbiamo fatto oggi. Siamo partiti dall'esperienza del volo magico e della possessione spiritica, così come si trovano all'interno dello sciamanesimo, per toccare poi temi come la necromanzia, lo spiritismo e arrivare addirittura a occuparci di forme di possessione in cui la persona non è artefice cosciente di questa stessa possessione, ma ne è invece vittima al punto tale che le entità invisibili possono prendere possesso completamente dell'essere umano e ridurlo in una sorta di dimensione di schiavitù. Come vedete, lo sciamanesimo è un fenomeno affascinante, è un fenomeno che sa dare il giusto nome alle esperienze e alle cose. E in tutto questo c'è una sottile messa in guardia che io tra l'altro mi sono trovato già più volte a ripetere, ed è quella di fare assolutamente attenzione ogni qualvolta noi ci avviciniamo al contatto con il mondo invisibile, perché, come abbiamo visto anche in questa puntata, spesso sono molti più i rischi a cui noi ci esponiamo che i doni che noi ne possiamo ricevere.